distribuirò per non perdermi nessuno nell'esposizione. State tranquilli, mi è stato dato un tempo, in quel tempo cercherò di rimanere. Per prima cosa consentitemi di ringraziarvi per l'ospitalità che mi avete voluto concedere nel vostro bellissimo tempio. Un saluto particolare a tutti quanti voi, alle gentili signore stelle d'Oriente che ci regalano una nota di armonia questa sera. È la prima volta che io vengo qui a Fano. Fano, cioè, faccio un po' di confusione perché giro tanto, dimentico anche le città che frequento. È la prima volta comunque che vengo qui e quindi vi incontro. Qualcuno di voi lo conosco bene, mi onoro e mi onora della sua amicizia. Gli altri fratelli purtroppo è la prima volta che li incontro. Quindi, secondo le regole del comportamento civile e di educazione, consentitemi di presentarmi. Io mi chiamo Pignatelli Federico, sono il gran sacerdote del capitolo Luca Venturi 78 di Roma, sono un maestro della loggia massonica Azion Monte Sion 705 all'Oriente di Roma, una loggia di antica tradizione alla quale appartengo da 44 anni, 45 saranno a novembre, se il grande architetto ci darà la possibilità di arrivarci, se non abbiamo commesso troppi peccati. Ecco. Dopo questa presentazione, oltre che fratelli, siamo anche amici. Quindi siamo fratelli, amici. Io tengo molto a questa qualifica perché per me il fratello amico nel nostro ambiente è colui con il quale si può condividere la conoscenza, con il quale ci si può confrontare nella conoscenza e con il quale si cammina spalla a spalla per poter tornare insieme a casa. Io credo che tutti voi avrete nella vostra memoria, per esempio, degli incontri con dei fratelli al bar, con un caffè davanti, oppure in spiaggia, dove avete portato avanti discussioni con idee e pensieri proiettati oltre l'orizzonte certamente, ma con i piedi ben saldi in terra. Quelli sono i fratelli amici che io intendo. E in amicizia noi questa sera tratteremo questo titolo, questo argomento, Cabala e massoneria. E poiché voi sapete che gli amici sono sinceri tra di loro, io devo dirvi, completa sincerità, che non era questo l'argomento da trattare questa sera qui tra di noi. Ma di ritorno da Bari lo scorso mese, il mio amico compagno Almerindo in macchina mi chiese: ma Federico, c'è qualcosa nella Kabbalah che possa spiegare in una maniera diversa il nostro tempio, ma soprattutto anche il nostro rituale d'ingresso? E gli dissi: sì, c'è qualcosa, è un insegnamento della Kabbalah che fa riferimento alla prima creazione ed è l'unico in grado di decodificare il nostro rituale, sollevandoci da quelle definizioni stereotipate ormai abusate di massoni costruttori di templi, massoni costruttori di città dell'uomo, sollevandoci a massoni costruttori ontologici. Però abbiamo detto che siamo amici, quindi tutti insieme dobbiamo tornare a casa e per non perderci nessuno per la strada abbiamo pensato ad un percorso di avvicinamento graduale a questa disciplina
che è appunto la Kabbalah. E quindi abbiamo pensato ad altri 2 incontri. Il prossimo, che potrebbe anche essere nel periodo completo estivo, aperto al pubblico, anche per dare una nomea alla nostra istituzione, in cui noi tratteremo proprio dello Tzimtzum, ossia del processo della prima creazione. Poi ad ottobre, novembre, quando sarà, riprendendo quei concetti, e soltanto per noi, spiegheremo come quei concetti si adattano perfettamente al nostro rituale. Dall'ingresso al fissare il quadro di loggia, al tronco della vedova, tutto, nel senso, perché le spiegazioni ci sono tutte qua. Comunque, il titolo di questo nostro primo incontro è Kabbalah e Massoneria. Sembrerebbe un argomento semplice, tranquillo, e invece no. No, perché è una dichiarazione di guerra nei confronti di tutti quei fratelli che suppongono e sostengono che ci sia una diversità completa tra Kabbalah e Massoneria. Probabilmente ve ne sarete anche accorti, ma in Massoneria c'è un fortissimo partito che io ho battezzato il partito del che ci azzecca la Kabbalah sulla Massoneria. Quantunque questa sia universalmente considerata dagli studiosi come il pensiero sapienziale che maggiormente ha influenzato e strutturato la Massoneria. Io suppongo che questi partigiani di questo partito formulino le proprie ipotesi sul nodo della Kabbalah. Ma il nodo, diceva Hegel, proprio perché è noto, non è conosciuto. E aggiungeva che nel processo di conoscenza, ovviamente quello con la C maiuscola, il sistema più semplice per ingannare se stessi e gli altri è quello appunto di supporre qualcosa come noto e accettarlo come tale. In tema di Kabbalah, questi fratelli suppongono e ipotizzano persino una specie di violenza alla scelta del loro percorso massonico che qualificano secco, solare, quando, sempre secondo la loro visione, la loro ipotesi, la Kabbalah rappresenterebbe una via mistica, umida, fideista. Ma quando mai? Questo è un luogo comune frutto del classico flatus vocis, ossia di quel chiacchiericcio sempre vivace nelle logge, dove i fratelli suppongono su tutto senza però in verità conoscere nulla, perché nulla hanno mai approfondito. Pensate che Isacco il Cieco, il primo grande kabbalista storico, vissuto verso la fine del 1200 in Spagna, in Catalogna, soprannominato il Casid, che significa il pietoso, il pio, e anche il cieco, ma non perché fosse veramente cieco, no, ci vedeva benissimo, peggio della sfiga, soltanto che era soprannominato il cieco perché possedeva luce in eccesso che non gli consentiva di vedere le cose materiali di questo mondo, ma soltanto quelle spirituali. Ebbene, questo soggetto era solito affermare che la Kabbalah non poggia assolutamente né sul sentimento, né sulla fede, né sulla religione, ma poggia esclusivamente su un fare. Quindi, ovviamente questo fare è sostenuto da una conoscenza esoterica adeguata. Per cui per Isacco il Cieco, ma non soltanto per lui, questo anche per tutti i grandi kabbalisti della storia,
da Abulafia a Isaac Luria, da Nachmanide a Eleazar di Worms. La Cabala è esattamente quello che San Tommaso d'Aquino dice cognito dei experimentalis, ossia una via sperimentale alla conoscenza di Dio. Quindi una via teologica, una via operativa. Guardate, se vogliamo anche una via magica, non essenzialmente magica, ma anche una via magica. Quindi non certamente una via umida né mistica. Immagino che il considerare la Kabbalah come una via umida, una via mistica, emerge dal considerarla una specie di religione, o i più illuminati come l'aspetto esoterico della religione ebraica. Niente di più falso. Niente di più falso. Sapete perché? Perché la religione, in questo caso non intendo soltanto la religione ebraica, ma tutte le religioni in maniera indistinta, affermano che l'assoluto possa modificare il proprio atteggiamento nei confronti dell'uomo sulla base delle azioni di quest'ultimo. La Kabbalah nega decisamente questa supponenza, questa ipotesi, e quindi semplicemente negandola già si pone al di fuori della religione e la contesta, perché la Kabbalah afferma che l'assoluto in quanto tale, cioè in quanto assoluto, non ha modificazioni, quindi non può essere indicato come il soggetto delle ricompense o dei premi nei confronti dell'uomo, ma che queste ricompense e che questi castighi siano da andare a ricercare nella conoscenza delle leggi che la Kabbalah configura in un nome. Questo nome è Elohim, che in una maniera assai impropria, a Roma diremmo farlocca, ma penso che qui il termine possa passare lo stesso, noi traduciamo con Dio, quando in realtà Elohim è un plurale, il plurale della parola Eloah, che significa lui, per cui la traduzione corretta dovrebbe essere essi, loro le energie. Vedete, fin quando il kabbalista ha parlato validando ciò che esponeva sulla base dell'autorità dei versetti della Torah, della Bibbia, ha goduto rispetto e considerazioni. Ma quando ne è uscito, ossia quando non ha più validato la propria esposizione sui versetti della Torah, ma sulla propria esperienza personale come il massone, ha fatto la fine proprio dei massoni come Giordano Bruno, Tommaso Campanello, Tommaso Butelli. Scusate, ma con un'unica differenza. Mentre noi qui questi personaggi li mettevamo in prigione, gli davamo fuoco, loro invece venivano lapidati. La fine era comunque la stessa. In ogni caso siamo in presenza di fratelli di questo partito, che vi ho detto prima, che rivendicherebbero un percorso autonomo, distinto da qualsiasi altre tradizioni e per lo più mutuato senza riferimenti a queste tradizioni. L'errore di fondo, ma badate, lo dico con tutta l'umiltà dello studente, è, come è stato già detto, che spesso l'universalità della massoneria, la creatività e l'originalità del proprio simbolismo non sono autoctoni,
ma scaturiscono da un processo sincretico di varie tradizioni che, confluendo nella massoneria, o comunque da essa liberamente ricercate, con il tempo ne costituisce l'humus, il substrato, il corpus esoterico. L'autorità di questo partito, appunto, il che ci azzecca, a me piace tanto, il che ci azzecca la Cabala con la massoneria, poggia sulla presunta originalità della leggenda di Hiram e della sua uccisione da parte dei 3 cattivi compagni. Una leggenda che sostengono, anche se ha qualche riferimento alla tradizione ebraica, in realtà è una tradizione esclusivamente massonica, perché nella Bibbia, cioè nella Torah, non si ritrova il racconto dell'uccisione di Hiram e da parte di questi 3 cattivi compagni. La verità è che tutti gli studiosi di cose massoniche hanno già da tempo preso le distanze da questa affermazione. Consentitemi di citarne uno tra tanti, il nostro Gorel Porciatti, che certamente conoscerete, il quale ebbe a scrivere in Simbolismo massonico, Massoneria azzurra del 1992, edito dalla casa editrice Acanor, che i 3 cattivi compagni della leggenda di Hiram sono in verità da intendersi indistintamente tutti i ribelli che, mossi da istinti brutali, si armano contro l'autocrazia della saggezza. I 3 cattivi compagni sono i biblici Core, Datan e Abiron. Sono i 3 fratelli che si ribellano a Mosè con il vitello d'oro, non so se conoscete questa storia. Sono coloro che, deformando e disando la legge, colpiscono con il recolo che ne è il simbolo. Ovviamente, come massone, non ho nulla da eccepire sulle scelte di chiunque e comunque fatte, né sul modo di interpretarle o di definirle. E proprio come uomo del dubbio, come massone, non sostenitore della filosofia del dubbio, detto come uomo del dubbio, io reputo più che lecito chiedersi se veramente Cabala e massoneria possono essere coniugati insieme. È lecito chiedersi se veramente Cabala e massoneria siano quelle 2 sorelle siamesi che si dicono di essere, separate dal bisturi della storia per necessità geopolitiche, e che quindi i debiti che la massoneria deve riconoscere alla Kabbalah in particolare e alla tradizione ebraica in generale non siano soltanto debiti di natura morale. Io ne convengo, non è semplice dare una risposta. Convengo che su questo aspetto, nel senso, c'è un po' di confusione. Però delle semplici, oneste riflessioni possono darci dei risultati sorprendenti, ad iniziare dalle comuni radici. Infatti, Cabala e massoneria irrompono improvvisamente nella storia del mondo, e questo è un dato di fatto accertato e accettato. Lo Sholem, indiscussa autorità in materia di Cabala, dice che questa emerge improvvisamente nel XIII secolo in Provenza, meglio, più esattamente nella sua parte occidentale di lingua d'oca. Da lì poi transiterà in Spagna, dove conoscerà il suo sviluppo classico. La massoneria
dal canto suo, ci hanno raccontato che appare improvvisamente nel XVII secolo. Ma questa è una data storica. Infatti, se ne registra nel 1717 la nascita in Inghilterra, ma nessuno considera lo sviluppo precedente a questa data della massoneria. Tant'è che gli studiosi guardano con sospetto questa nascita di questa data 1717 e invece riconducono la nascita della massoneria proprio nel XIII secolo e proprio in Provenza. E come fanno? Lo fanno semplicemente sulla base di documenti ritrovati e pubblicati, e quindi a disposizione di tutti per le verifiche, anche la verifica di quello che vi sto dicendo io. Per esempio, sui documenti ritrovati e pubblicati dal sociologo francese Etienne Martin Saint-Léon. Nel testo il compagnonaggio alle fonti della massoneria, edito nel 1901 ma ristampato nel 2004 dalla casa editrice Maison de Vie. Sui documenti ritrovati e pubblicati da Claude Gabriel Simon nel 1853, nel testo Studi storici e morali sulla massoneria, e sull'ormai famosissima raccolta di documenti effettuata dal Berbiquier nel 1839, pubblicata nel 1839, il compagnonaggio alle radici della massoneria. Ora, da questi documenti ritrovati e pubblicati emerge assai chiaramente che nel XIII secolo esistono in Provenza, lo ricordiamo, la stessa area di immersione della Kabbalah, delle logge di mestiere, di compagnonaggio, che fanno riferimento con i loro rituali a inconfutabili elementi della tradizione kabbalista. Di più, questa è l'area, cioè la Provenza, che tra l'XI e il XII secolo la leggenda di Hiram viene a delinearsi in tutta la propria perfezione, cioè come la conosciamo oggi noi. Naturalmente, giustamente, qualcuno potrà dire, beh, questa è una semplice coincidenza. Concordo, è una semplice coincidenza, ma ci sono altre coincidenze. Allora, se diamo credito alla frase di Agatha Christie, una coincidenza è una semplice coincidenza, due coincidenze costituiscono un indizio e tre coincidenze configurano una prova, allora dobbiamo cominciare a pensare, perché per entrambe si registra un'identica fase mitica, un'identica fase fantastica e un'identica fase che, poggiando sui documenti, possiamo definire fase documentata. Per ciò che concerne la fase mitica, entrambe, Kabbalah e massoneria, rivendicano la propria origine divina nel Padre Eterno in persona. Entrambe rivendicano in Adamo il primo soggetto di formazione, ossia primo kabbalista e primo massone. Entrambe pretendono lo stesso luogo di emersione e di sviluppo, ossia il Seder, Gan Eden o paradiso terrestre. Sì, è vero, noi sorridiamo di questi antichi nostri fratelli che vorrebbero far risalire la massoneria addirittura ad Adamo. È come se questo povero Cristo fosse veramente stato iniziato in una loggia massonica all'oriente del Seder Gan Eden. Oriente di chi e oriente di che cosa? Non si capisce bene. Però
Però vedete, questo assunto è contenuto in tutti i documenti che noi conosciamo come antichi doveri, nei quali dopo una preghiera di invocazione o di introduzione c'è appunto questo racconto mitico delle origini del mestiere. Ed è così che lo ritroviamo nel Poema Regius della fine del 1300 e nel manoscritto di Koch, che è una specie di codice comportamentale in uso delle logge della massoneria cosiddetta operativa, e lo ritroveremo perfino nel manoscritto Dumfries numero 2 del 1711. Da allora il racconto della discendenza di Adamo con Jubal, il fondatore della geometria e della massoneria muratoria, Tubal-Cain, l'inventore di tutte le arti di fusione del metallo, e Jabal, artefice di quelle due colonne con incisi 7 principi delle arti liberali e secondo la nostra tradizione ritrovate intatte dopo il diluvio universale da Pitagora e da Ermete Trismegisto, viene inserito stabilmente come preambolo in tutte le costituzioni massoniche fino a quelle dell'Anderson del 1717 della cosiddetta massoneria speculativa. Ora, questa strana convinzione dell'origine adamitica della massoneria, convinzione, badate bene, che appartiene sia agli speculativi sia agli operativi, se da una parte può essere letta come il tentativo di quei nostri antichi fratelli di voler nobilitare il nostro ordine, dall'altra è un'indubbia testimonianza del tentativo di voler ricollegare le proprie radici alla tradizione madre, ossia quella ebraico-cabalista, desiderio che si sostanzierà non soltanto nel racconto delle origini mitiche, ma anche nei riti, nei rituali, nei simboli, nelle parole sacre di passo perdute e ritrovate. È vero, no? Noi sorridiamo questi nostri antichi fratelli, però non è che per i cabalisti le cose siano messe meglio, perché anche loro rivendicano le stesse cose che rivendica la massoneria. Affermano che la Kabbalah abbia un'origine divina, scritta materialmente, addirittura dal Padre Eterno in persona, in un libro consegnato ad Adamo da un angelo, l'angelo Raziel. Non ci soffermiamo solo su questo Malach. Questo libro però gli venne ritirato quando peccò e fu cacciato dal sede del Gan Eden e fu riconsegnato alla discendenza di Abramo, a quel Jabal, che guarda caso è il fondatore della geometria e della massoneria muratoria, completando così un cerchio, chiudendo così questo cerchio. Per quanto concerne la fase fantastica, no? La massoneria è un po' come l'araba fenice, no? Che ci sia, ciascuno lo dice, dove sia nessuno lo sa. E infatti che la massoneria esista lo sanno tutti, ma le proprie origini sono ancora avvolte dal mistero. Tant'è che presenta molti padri, non dico madri, molti padri. Le teorie cavalleresche di Ramsay, del cavaliere Ramsay, le teorie politiche della casa degli Stuart, tanto per fare un esempio,
ancora le ipotesi delle gilde delle organizzazioni di mestiere, oppure le ipotesi religiose di Oliver. E mi fermo qua, ma io ho preparato un documento che spero, ecco, se qualcuno lo vuol distribuire. Queste sono solamente 4, ma in realtà noi ne registriamo 14, delle più assurde e delle più curiose. Quindi se qualche fratello poi vuol fare delle ricerche, degli approfondimenti, l'ho preparato questo documento. Come si intuisce, siamo nella pura formulazione ipotetica, niente certo. Però tutti gli studiosi concordano che in questo periodo, che è quello delle origini, esiste una massoneria speculativa da una massoneria operativa. Per la Kabbalah, sì, non ne ho fatte molte, cade un po' da girare. Anche in questo caso la pura formulazione la ricollega, per esempio, ma non è certo, nel senso sono ipotesi, alla letteratura delle grandi Eikalot, cioè grandi palazzi, e alla letteratura apocalittica, che darà origine ad una delle due anime della Kabbalah, quella che presenterà spiccati contenuti teurgico-operativi ed è conosciuta con il termine di Maaseh Merkabah, che significa opera del capo, quindi Kabbalah operativa. L'altra anima che si cristallizzerà intorno alla speculazione del primo capitolo del Genesi, che è nota come Maaseh Bereshit, ossia opera della creazione, presenterà invece dei contenuti essenzialmente filosofico-speculativi, quindi Kabbalah speculativa. Ecco che all'origine anche la Kabbalah presenterà un aspetto operativo e un aspetto speculativo. E come noi registriamo in massoneria le note dispute tra i moderni e gli antichi, la Kabbalah, tanto per non essere da meno, registra le dispute delle due scuole, quella di Hillel e quella di Shammai, che possiamo indicare la prima conservatrice esatto, e la seconda progressista, le quali si contenderanno l'eredità del popolo spirituale fino alla distruzione del secondo tempio nel 70 ad opera di Tito. Dopodiché confluiranno, come succede per gli speculativi e gli operativi della massoneria, in un unico filone di pensiero, pur continuando a mantenere le proprie distinzioni. La fase che abbiamo chiamato documentata coincide con entrambe nel XIV secolo. Per ciò che concerne la massoneria, abbiamo l'ordinanza della cattedrale di York, 1870 circa, la Carta di Bologna, 1282, le ordinanze di Torgau, seconda metà del 300. Per quanto riguarda la fase documentata della massoneria, della Kabbalah, ricorderemo soltanto le formulazioni di Sacco il Cieco, fine del 200, come già abbiamo detto, sulle Sefirot, che rappresenteranno poi la struttura portante di tutta la Kabbalah. Una struttura che ritroveremo curiosamente nell'assetto di una loggia massonica.